Fortunatamente qui abbiamo una schiera di musicisti, nonché esperti, che possono dirti brevemente cos'è il blues. Saperlo. Cos'è il blues? Blues è una musica che ha degli ingredienti ben precisi. Bravo, tipo una ricetta. Esatto, come una tortina musicale. Cerchiamo di essere stringati. Allora, c'è innanzitutto c'è la nota blues. Ok. E quindi c'è un po' di tristezza anche subito. Anche un po' di tristezza. Tristezza, senz'altro. Sicuramente le piantagioni di cotone. Quindi cotone, tristezza, nota blu. Un fiume. Mississippi, dai, non le sai queste cavalli, cose, Frankie, ma dai. Cavalli, pelle scura. Sembrerebbe una figata. Sì, sì, no, ma si può sentire. Ti assicuro che è bellissimo. Potete accennare una cosina di blues, così me ne faccio un'idea un po' più... Non è mica così facile. Siamo una band blues. Bravo, poi per il blues c'è un suono anche tipico, bisognerebbe avere qualche strumento giusto per il blues. Faccio uno esempio. Strumento blues. Bravo, l'armonica bocca, per dirne una. Nessuno di noi la sua. Cioè, il top sarebbe se. Vabbè, ma adesso no, può essere. Abbiamo già avuto fortuna. Ti ricordo che l'altra volta fra il pubblico c'era gente anche brava. Qualcuno l'armonica? C'è qualcuno che può suonare? Io. Veramente? Sono la monica bocca. Ma venga subito, che fortuna! Venga! Che piacere! Ma che fortuna! Potrebbe essere! Ma che fortuna! Potrebbe essere, aspetto gli ingredienti. Esatto, facciamo un test perché è facile dire suono la monica bocca. Innanzitutto, fiume. Lambro. Il lambro? Sì. Cioè. Tristezza? Beh, quella lì è fondamentale. No, non tanto. Perché mi sembra allegro, Sì. Scusa. Non hai la tristezza tu. No. L'armonica. Sei un violento, sei. Sei triste? Molto triste. Ok, continuiamo. Era l'unica armonica? Però vedi che però il sentimento è quello giusto adesso, eh. Cotone, va bene. Pelle nera, almeno. Rosso nera. Fammi controllare. Buono. Beh, i requisiti ci sono, si potrebbe. Aspetta, anche... io c'ho l'ultima prova. Se tu sei un vero bluesman, saprai che tutti parlano del blues americano, no? Il Mississippi, quella roba lì, ma il blues. È nato in Italia. È un vero bluesman. Vicino a Lambrate. Ma certo. Sì. Poi dopo, gli americani che erano venuti qui per vedere la Madonnina hanno visto anche il Lambrate, il fiume e la musica e sono andati e di là. Hanno portato via il blues. Tutto hanno americanizzato. Il blues nasce qua. Ad esempio, sì. Giovanni Pascoli, no? Tutti sanno che ha scritto poesie, eccetera, ma quello è andato in America poi col nome di Johnny Pascoli, unito all'americano, e ci ha avuto tutta una carriera di bluesman che ovviamente in Italia non se la fila nessuno, no? Ma in realtà è stato uno dei top, proprio quelli che citano sempre i grandi bluesman, cioè quelli del blues bianco eccetera, poi c'erano sempre fra i loro idoli i numeri uno, Sonny Boy Williamson, Johnny King, eccetera. E Johnny Pascoli c'è sempre. Sempre. Allora, sai cosa possiamo fare? Facciamo un pezzo di blues italiano, dai. Per Frankie, facciamo questo pezzo di blues italiano. Ti voglio lasciare andare. Oh cavallina, storna, che portavi colui che non ritorna. Lo so che tu l'amavi forte, con lui c'eri tu sola e la sua morte. O nata in selva tra l'ondata e il vento, tu tenesti nel cuore il tuo spavento. Sentendo l'asso nella bocca il morso, nel cuor veloce tu premesti il corso. Adagio seguitasti la tua via, perché facesse in pace l'agonia.
incredibile, guarda, una bomba atomica. Che poi ci eravamo dimenticati dell'elemento fondamentale del blues, l'agonia. L'agonia, l'agonia. Senti, sei stato talmente bravo che noi vogliamo rompere, diciamo, una tradizione del musichione. Ti lasciamo promuovere un disco. Oh, un disco, dai. Grazie. Ecco. Guardalo qua. Dai. Cos'è? Un disco? Il disco. Ma sei te? Sì, sì, il disco. Ma di quando è, scusa? È uscito nell'88. Ah, però. Vabbè. Uno è libero di pubblicizzare il disco che vuole. Sei in promozione. È bello, ma è un po' fuori strada, perché adesso col giradischi si ascolta poco. Vabbè, però, cioè... Ma dove lo posso trovare io? Perché sarei interessato. A casa mia ne ho una copia, se vuoi ti faccio una Mi fai una cassetta? Una cassetta!